Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worry. Mirko Brunetti ha sofferto per le parole in codice che Perla ha usato in casa del Grande Fratello. Infatti il ragazzo è rimasto molto deluso, ma anche capito che la ragazza è ultimamente molto fragile. Infatti, in un'intervista a Fanpage, la sorella di Perla, Luana Vatiero, ha dichiarato che ha visto la sorella molto fragile. Perla è sempre stata forte, ma ora anche il contesto dove si trova ha contribuito a renderla debole, dice Luana. Infatti abbiamo visto una Perla molto stressata, una Perla che è stata male, molto male, dopo la fine del confronto con Mirko. Tutti questi confronti tra lei e Mirko davanti poi ai riflettori la stanno mettendo in seria difficoltà, anche se lei è certa dei suoi sentimenti che ha nei confronti di Mirko, e quel sentimento per Perla non è mai cambiato, non è andato a scemare per un altro ragazzo. Infatti Perla non ha mai pensato di approcciarsi ad altri. Intanto Mirko Brunetti si è presentato sul palco del Donoma ed è stato accolto dalle numerose grida delle sue fan, e un ragazzo gli ha gridato "Sei bellissimo", dopo che Mirko ha ringraziato il pubblico. Le ragazze in prima fila hanno cantato a squarciagola la canzone dei Perletti. Insomma, Mirko e Perla, siete amati tanto. Pensate, i ragazzi sono tanto amati dal pubblico che i loro fan, i Perletti appunto, hanno scritto un brano e lo hanno pubblicato su Spotify, una canzone disponibile sulla piattaforma digitale su Mirko e Perla, e la canzone si chiama proprio Perletti. Il testo dice: Mirko e Perla, Perla e Mirko Brunetti, sono innamorata dei Perletti e dei loro fottuti sguardi, sguardi sinceri, innamorati, vede che vi siete amati, Greta non vi separerà, sì, siete forti. Mirko e Perla, che dire, tutti aspettano il lieto fine, che sicuramente ci sarà, perché l'amore trionfa sempre su tutto. E voi come la pensate di questa coppia? Scrivete qui sotto il video e mi raccomando, come sempre, iscrivetevi al canale e attivate la campanella. Oh, oh. I wanna stay wide open.